E allora, noi consumiamo 180 d'acqua è stata una serie non 50. E questi 280 litri di acqua portati a casa, 70 litri non abbiamo finito. Ma vi sembra un paese normale? 70 litri quando ci sono i serbatoi, i Svizzeri, i Prasa, con un filtro, con una pompetta da cacca pluviale, ti manda l'acqua piovana dentro e fai una barbata dalla lavatrice e lo scarichi dalla lavatrice per fare il gabinetto. E allora fai l'acqua e lo stronzo viaggia con l'acqua fermata, non con l'acqua filtrata. E se diventi dei compressi, fai per venuto. E se vuoi fare l'acqua è dietro tutti i procedimenti, tutto sotto l'acqua. L'irrigazione, perché siete in una zona di agricoltura e il 70% dell'acqua potabile si spreca con l'agricoltura perché metà se ne va. Andate a vedere dove ci sono le tecnologie, dove c'è l'acqua che scarseggia. Israele, andate a vedere come hanno fatto il deserto rigoglioso, come a pioggia come facciamo noi, a tubi sotto il terreno, sotto il deserto, sotto la sabbia, goccia a goccia, ogni pianta c'è una bolletta di gesso che si inumidisce e sta umida 3 giorni e tiene la pianta viva nel deserto, sprecando pochissima acqua con una tecnologia che viene determinata da un software. Noi sappiamo che cosa siano queste cose, ce le abbiamo noi queste idee. Domani mattina il futuro deve essere domani mattina. Sono stufo di venire a parlare di queste cose, nel 93 ci diamo proprio i grandi. Allora che l'hanno portato davanti alla via, una macchina che per Molino faceva 100 km, ma non prese come il culo. E io parlavo di idrogeno 20 anni fa e c'era la gente che parlava di idrogeno. Allora come fare una casa? Non come fare una centrale a biomassa, mi prendono per il culo, la biomassa non esiste. La biomassa è un inceneritore per bruciare qualsiasi tipo di rifiuto. C'è sulla legge che ha fatto pensare nel 1999 dice definendo biomassa materiale organico e ci ha aggiunto è inorganico. Bruci tutto perché con legno la biomassa, quello che pensiamo noi, le temperature non arrivano a fare energia e riscaldamento, le temperature devi bruciare tutto. È questo, l'energia, un'altra nostra stella. Cazzo Sarkozy ha preso una lagnata pazzesca e sono contento. In Francia sta succedendo quello che sta succedendo qui. E Sarkozy ci ha messo la coscienza, perché lui, il nuclearista europeo, è lui che tiene le mani sull'Unione Europea, sui fondi, sui soldi, depistando i soldi dall'agricoltura nucleare. Sarkozy perché? Perché è militare. È militare il nucleare, non è civile. Toglietelo dalla testa. Il civile costa tantissimo perché è sovvenzionato dallo Stato militare. Tutto sovvenzionato. I francesi vanno a pagare il militare, la bolletta elettrica che hanno lasciato il nucleare. E la pagano un po', ma la differenza la pagano con le tasse. E la differenza la pagano con il consumo di acqua, perché le centrali nucleari francesi consumano il 40%. Il nucleare militare, l'uranio generale militare e l'hanno preparata dall'energia rinnovabile, l'uranio, ce n'è per 60 anni, c'è l'Umbria, è in 5 nazioni in America, la Russia c'è l'uomo con tutti, abbiamo di nuovo uno spacciatore di gas anche di uranio. Il prezzo è andato da $5 a oncia a $175 a oncia. Le scorie non sappiamo dove mettere, non c'è una centrale nucleare che non abbia un'assicurazione. Sono sicure, perché non fanno un'assicurazione? Ce l'abbiamo noi per i motorini, non ce l'abbiamo vedere. Una serie nucleare, non ce l'ha, devo dire un'assicurazione. Il fatto proprio, che voglio di più. E allora non abbiamo bisogno di energia in più, abbiamo bisogno di efficienza energetica.
Efficienza significa fare le case che non consumano energia. Domani mattina si possono fare. Col geotermico, una pompa di calore del pannello solare, ti tagli il gas, non gas nelle case, no punti, non gas, non li voglio in casa mia. Io sono autosufficiente, e se vedo una cosa, che casa mia fa avanti di più, lavoro tra cittadino, non ho un monopolista, tra cittadini fare reti di energia, e questo che dicono le idee che abbiamo noi. Quindi se una casa fa, una famiglia fa un quarto di più, la cerca un altro, o se ne consuma un quarto di meno, e un quarto di più per cittadino moltiplicato per milioni di cittadini, fare un milione là e togli una casa in centrale a carbone o un tubo gas, la togli, non hai bisogno. Puoi fare le case multiplicate, da poco esterno, fantastico, dai da lavorare alle piccole aziende, sono questi i nuovi lavori. Piccole aziende falegnami, idraulici, elettricisti, di tutto vicino. Non fai per cittadini nucleari. Io per fare una città nucleare ci vogliono 7 anni per un tecnico, 7 anni per la famiglia e i primi 7 anni di attività devono recuperare l'energia che ci ha voluto per costruire. 7, 14, 21 anni. Ogni reattore costa 5 miliardi di euro tra 21 anni, con un decimo dell'investimento fra 20 anni avremo eolico, geotermico, fotovoltaico che darà a lavorare alle 10 Due plausini. Sono anni che ce lo vedere. Dobbiamo volere domani mattina, ma non possiamo pretendere che il futuro ce lo progettino delle persone di 70 anni. Il futuro ce lo deve progettare sempre ragazzi di 30 anni, l'età media del movimento. Ci vogliono stupidi e vogliono venire alla televisione, appena accenderete e le notizie ti cambia la vita. E non vogliono, è la conoscenza che ci porta avanti. Allora il primo investimento della città che noi ci siamo impegnati, loro si impegneranno a fare, è mettere l'alta velocità a internet deve essere l'accesso a internet, internet gratuito, che sarà tutto comune, una velocità da 70 megabit, tu prendi un computer, ti siedi e lavori, ti siedi in un parco e lavori, in casa lavori, ti scarichi un film in 30 secondi, mandi un documento in 2 secondi, è questo lo sviluppo che noi vogliamo, non fare semplicemente i manifesti, queste facce da culo, c'è anche la mia, ce l'avete visto voi. Che cosa parla? Di che cosa parla? Vogliono il lavoro. Che lavoro? Quale lavoro? Il lavoro che arriva attraverso le grandi opere, le grandi opere fatte con i supermercati, gli auto, i ponti, l'alta velocità, i tanti di cemento non hanno un'idea. E guardate che le grandi opere non le tagliano la Confindustria, i grandi capitalisti con le fede, non ti dicono